È assurdo e pazzesco, io non so chi scriva queste norme e queste leggi, però avere un patto di stabilità pro capite di 312 euro per ogni cittadino veneto è assurdo rispetto ad altre regioni che hanno 900 euro e oltre pro capite. I numeri della nuova legge di stabilità sono penalizzanti per il Veneto. Il tetto di spesa pubblica pro capite imposto agli enti locali della regione è di 312 euro all'anno. I veneti riceveranno quasi il 19% in meno rispetto alla media nazionale e ancor meno rispetto ad altre regioni. In Basilicata si potranno spendere 933 euro pro capite, in Molise 833, in Umbria 620. Qui si viola il principio di uguaglianza riconosciuto dalla Costituzione che tanti vogliono difendere perlomeno a parole e a proclami, ma nella realtà viene impedito alla Regione Veneto di spendere soldi che abbiamo per i nostri cittadini. Quindi su questo noi stiamo dando battaglia a tutti i livelli. Per Ciambetti un accanimento incomprensibile verso una regione, il Veneto, che vanta un residuo fiscale di 21 miliardi e non chiede soldi, ma di poter spendere il proprio denaro inutilizzato e inutilizzabile per legge. Inutile farsi scudo affermando che si tratta di scelte che arrivano dall'Europa. L'assessore regionale al bilancio chiarisce che si tratta di una scelta italiana, con parametri decisi dall'Italia. Mi auguro e spero che i parlamentari veneti che vedranno passare questi numeri che sto facendo emergere si rendano conto che questa legge di stabilità non è assolutamente una legge di equità, anzi è una legge che va a creare disparità fra regione e regione.